Quando la notte scende come una lacrima, non c'è più scampo per i giusti. La luce del sole vi ha protetti fino ad ora. Adesso, tocca a me. Per prepararmi alla battaglia, ho allenato il mio corpo fino alla perfezione fisica. E ora i malvagi mi temeranno come Radman. Fletto i muscoli e sono nel vuoto. In a world without heroes, in a city without name, a man without hope, we'll get the last chance. No, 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 no. No, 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 no Cos'è la solitudine? Faccio spesso questa domanda Ma nessuno mi risponde Sai una cosa amico? Non credo proprio che in una città da un milione di abitanti si possa soffrire di solitudine Certo, esistono dei poveri disgraziati con cui nessuno vuole avere a che fare Ma personalmente preferisco evitarli Cos'è stasera? Non hai detto nemmeno una parola Non hai assaggiato neanche il tuo sciroppo d'acero Cosa? Ti sei stancato di queste nostre serate al bar? Beh, non è colpa mia se non hai altri amici, ragazzo E ringrazio il cielo che hai ancora a me Ehi, bello Se vogliti passare una serata diversa, perché non molli quel perdente e vieni via con me? Certamente, pupa Sì, l'amico, non stavo parlando con te È sintetica questa tua bellicetta Ciao, Giù A domani Ciao, Guardi Ciao, Giù A domani Sì, l'amico, non stavo parlando con te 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.